Aire, aria, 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 a playa, spiaggia, playa, spiaggia, cuenco, ciotola, cuenco, ciotola, cuenco, ciotola, puente, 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 acampar, campo, acampar, campo, a campar campo a campar campo comprar acquistare comprar acquistare comprar acquistare comprar acquistare brillante luminosa brillante luminosa brillante luminosa grande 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 banco panchina banco panchina banco panchina banchina baniera bagno bagno baniera bagno baniera bagno aire aria aire aria playa spiaggia playa spiaggia cuenco ciotola cuenco ciotola puente ponte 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 acampar campo acampar campo comprar acquistare comprar acquistare primo ai lettori compil Maarjika Opio ponte ponte buono Bagno Bagnera Bagno Platano Banana Platano Banana Platano Banana Platano Banana Bebe Bambino Bebe Bambino. Bebe. Bambino. Bebe. Bambino. Aeropuerto. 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 appartamento appartamento otonio autunno otonio manzana mela manzana mela manzana mela entre tra entre tra entre tra entre tra a acercade di di acercade di acercade di acto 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 a través de attraverso a través de attraverso a través de attraverso platano banana platano banana bebe bambino bebe bambino aeropuerto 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 cioè manzano un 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 Manzana. Mela. Entre. Tra. Entre. Tra. Acerca de. Di. Acerca de. Di. Acto. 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 A través de. Atraverso. A través de. Atraverso. Tarde. Comeriggio. Tarde. Comeriggio. Tarde. Comeriggio. Direccion. Indirizzo. Direccion. Indirizzo. Direccion. Indirizzo. Direccion. Indirizzo. Temeroso. Impaurita. Temeroso. Impaurita. Temeroso. Impaurita. Despues. Dopo. Despues. Dopo. Despues. Dopo. Otra Vez. Ancora. Otra Vez. Ancora. Otra Vez. Ancora. Ancora. Años. Ita. Anos. Ita. Años. Ita. Años. Ita. Ace. fa hace fa hace fa hace fa todos tutti todos tutti todos tutti todos tutti a lo largo lungo a lo largo lungo a lo largo lungo a lo largo lungo siempre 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 Sempre, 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 tarde, pomeriggio, tarde, pomeriggio, direccion, indirizzo, direccion, indirizzo, temeroso, impaurito, temeroso, impaurito, después, dopo, después, dopo, otra vez, ancora, otra vez, ancora, años, età, años, età, hace, fa, hace, fa, todos, tutti, todos, tutti, a lo largo, lungo, a lo largo, lungo, siempre, sempre, Siempre, sempre, e, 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 enojado, arrabbiato, enojado, arrabbiato, enojado, arrabbiato enojado arrabbiato responder risposta responder risposta responder risposta responder risposta alguna qualunque alguna qualunque alguna qualunque brazo braccio brazo braccio brazo braccio brazo braccio alrededor in giro alrededor in giro alrededor in giro alrededor in giro llegar arrivo llegar arrivo llegar arrivo llegar arrivo arrivo come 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 pedir chiedere pedir chiedere pedir chiedere pedir chiedere a a a a a a a a a i e i e enojado arrabbiato enojado arrabbiato responder respuesta responder risposta alguna qualunque alguna qualunque brazo braccio brazo braccio alrededor in giro alrededor in giro llegar arrivo llegar arrivo como come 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 pedir chiedere pedir chiedere a a a a tia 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 lontano atras indietro atras indietro atras indietro atras indietro malo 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 male bolso borsa bolso borsa bolso borsa bolso borsa bola palla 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 globo palloncino globo palloncino banda gruppo musicale banda gruppo musicale banda cestino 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 cesta cestino cesta cestino ser essere ser essere ser essere essere tia zia tia zia lejos lontano lejos lontano atras indietro atras indietro malo male malo male bolso borsa bolso borsa bola palla bola palla globo palloncino globo palloncino banda gruppo musicale banda gruppo musicale cesta cestino cesta cestino ser essere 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 orso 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 bellissimo hermoso bellissimo hermoso bellissimo perché perché per chi perché perché Perchè? Porchè? Perchè? Volverse. Diventare. Volverse. Diventare. Volverse. Diventare. Cama. Letto. Cama. Letto. Cama. Letto. Cama. Letto. Empezar. Inizio. Empezar. Inizio. Empezar. Inizio. Empezar. Inizio. Detrás. Dietro a. Detrás. Dietro a. Detrás. Dietro a. Detrás. Dietro a. campana su tu su tu su tu su tu junto a a canto junto a a canto junto a a canto Junto a Acanto Oso Orso Oso Orso Hermoso Bellissimo Hermoso Bellissimo Por qué Per qué Por qué Per qué Volverse Diventare Volverse Diventare Cama Letto Cama Letto Empezar Inizio Empezar Inizio Detrás Dietro a Detrás Dietro a Campana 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 Abajo Subto Abajo Subto Junto a Acanto Acanto Junto a Acanto Entra Fra Entra Fra Entra Fra Entra Fra Bicicleta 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 Pajaro, uccello, cumpleaños, cumpleanno, cumpleaños, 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 negro, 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 soplo, sofio, soplo, sofio, soplo, Sofio Azul Blu Azul Blu Azul Blu Azul Blu Tablero Tabola Tablero Tabola Tablero Tabola Tablero Tabola Bote Barca Bote Barca Bote Barca Barca Corpo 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 Entra Fra Entra Fra Bicicleta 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 Negro. Nero. Soplo. Sufio. Soplo. Sufio. Azul. Blue. Azul. Blue. Tablero. Tabola. Tablero. Tabola. Bote. Barca. Bote. Barca. Cuerpo. Corpo. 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 Libro. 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 libro botella bottiglia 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 botella bottiglia botella bottiglia caja scatola caja scatola caja scatola caja scatola ninho ragazzo ninho ragazzo ninho ragazzo ninho ragazzo humpan pane humpan pane pane humpan pane humpan pane descanso rompere descanso rompere descanso rompere descanso rompere desayuno prima colazione desayuno prima colazione desayuno prima colazione desayuno prima colazione traer, portare, traer, portare, traer, portare, traer, portare, hermano, fratello, hermano, fratello, hermano, fratello, hermano, fratello, marron, marrone, marron, marrone, marron. marrone, libro, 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 botella, bottiglia, botella, bottiglia, caja, scatola, caja, scatola, ninho, ragazzo, ninho, ragazzo, un pan, pane, un pan, pane, descanso, rompere, descanso, rompere, desayuno, prima colazione, desayuno, prima colazione, traer, portare, traer, portare, hermano, fratello, hermano, fratello, marron, marrone, marron, marrone, cepiglio, spazzola, cepiglio, spazzola, cepiglio, spazzola, costruir, costruire, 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 quemar, bruciare, quemar, bruciare, quemar, bruciare, quemar, bruciare, autobus, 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 occupado, occupato, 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 pero, ma, pero, ma, pero, ma, pero, ma, mantequilla, burro, mantequilla, burro, mantequilla, burro, botón, pulsante, botón, Pulsante Boton Pulsante Boton Pulsante Por Di Por Di Por Di Por Di Adios Addio Addios Addio Addios Addio Addios Addio Cepillo Spazzola Cepillo Spazzola Construir Construire Construir Construire Quemar Bruciare Quemar Bruciare Autobus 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 Occupado Occupato Occupado Occupato Pero Ma Pero Ma Mantequilla Burro Mantequilla Burro Botón Pulsante Botón Pulsante Por Di Por Di Adios Adio Adios Adio Calendario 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 Pastel Pastel Torta Pastel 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 Torta Pastel Torta Pastel Torta chiamata, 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 camera, telecamera, camera, telecamera, camera, telecamera, camera, telecamera, teccio, soffitto, tecio iglesia, chiesa iglesia, chiesa ciudad, città antes de prima antes de prima oscuro bullo oscuro bullo oscuro bullo ciervo cerbo ciervo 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 calendario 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 pastel torta pastel torta chiamata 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 camara telecamera camara telecamera tecio soffitto tecio soffitto iglesia chiesa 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 prima antes de prima oscuro bullo oscuro bullo ciervo cervo ciervo cervo delfino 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 delfin delfino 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 conduzir guidare conduzir guidare conduzir guidare conduzir guidare tierra terra Tierra Noche Sera Noche Sera Noche Sera Famiglia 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 Granja Azienda agricola Piso Pagmiento Jardin Jardino Jardino Jardin Giardino Jardin Giardino Porton Cancello Porton Cancello Porton Cancello Porton Cancello Hierba Erba Hierba Erba Hierba Erba Hierba Erba Delfin Delfino Delfin Delfino Conducir Guidare Conducir Guidare Tierra Terra Tierra Terra Terra Noce Sera Noce Sera Famiglia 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 Granja Azienda Agricola Granja Azienda Agricola Piso Povimento Piso Povimento Povimento Jardino Jardin Giardino Jardino Jardin Porton Cancello Porton Cancello Hierba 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 Erba Tener Avere Tener Avere Tener Avere Tener Avere Gruppo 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 Uwa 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 Basho bicchiere basso bicchiere basso bicchiere basso bicchiere divertido divertimento divertido divertimento divertido divertimento divertido Divertimento Amigo Amico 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 Cuidado Cura Cuidado Cura Cuidado Cura Cuidado Cura Llevar Trasportare Llevar Trasportare Llevar Trasportare Llevar Trasportare Casette Cassetta Cassette Cassetta Cassette Cassetta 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 Gatto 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 Tener Avere tener, avere, gruppo, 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 uva, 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 vaso, bicchiere, vaso, bicchiere, divertido, divertimento, divertido, divertimento, amico, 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 cuidado, cura, cuidado, cura, llevar, trasportare, llevar, trasportare, casete, cassetta, casete, cassetta, gatto, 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 cattura, catturare, cattura, catturare, cattura, catturare, centrar, centro, centrar, centro, centrar, centro, centrar, centro, siglia, sedia, siglia, sedia, siglia, sedia, tiza, gesso, tiza, gesso, tiza, gesso, tiza, gesso, UTB, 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 UT modificare cambio modificare cambio modificare cambio modificare barato a buon mercato barato a buon mercato baratto a buon mercato barato a buon mercato queso formaggio pollo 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 Paliglio Bacchette Palliglio Bacchette Paliglio Bacchette Paliglio Bacchette Captura Catturare Cattura Catturare Centrar Centro Centrar Centro Silla Sedia Silla Sedia Tiza Gesso Tiza Gesso Oportunidad Oportunità Opportunità Opportunità Cambio Modificare Cambio Modificare Barato A buon mercato Barato A buon mercato Cheso Formaggio Cheso Formaggio Pollo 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 Paliglio Bacchette Paliglio Bacchette Classe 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 Compañera de clases Compagna di classe. Compañera di classe. Compañera di classe. Limpiar. Pulito. Limpiar. Pulito. Limpiar. Pulito. Limpiar. Pulito. Subida. Escalata. Subida. Escalata. Reloj. Orologio. Reloj. Orologio. Reloj. Orologio. Reloj. Orologio. Cerrar. Vicino. Cerrar. Vicino. Cerrar. Vicino. Cerrar. Vicino. ropa, habiti nube, nube, nube nube, nube, nube cappa, cappotto cappa, cappotto cappa, cappotto caffè, caffè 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 classe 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 caffè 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 compagna di classe limpiar pulito limpiar pulito subida escalata subida escalata reloj orologio reloj orologio serrar vicino serrar vicino ropa abiti ropa abiti nube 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 capa cappotto capa cappotto caffè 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 acuñar moneta acuñar moneta acuñar moneta acuñar moneta frio freddo frio freddo frio freddo ben venire ben venire ben venire ben venire cuocinar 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 cu guai, freddo, guai, freddo, duplo, copia, duplo, copia, duplo, copia, duplo, copia, esquina, angolo, esquina, angolo, esquina, angolo, contar, contare, contar, contare, contare, paes, nazione, paes, nazione, paes, nazione, corso, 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 acuñar, moneta, acuñar, moneta, frio, freddo, frio, freddo, ben, venire, ben, venire, cocinar, cucinare, cocinar, cucinare, guai, freddo, guai, freddo, copia, duplo, copia, duplo, copia, esquina, angolo, esquina, angolo, contar, contare, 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 paes, nazione, paes, nazione, paes, nazione, corso, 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 prima cugino cubrir copertina cubrir copertina copertina cubrir copertina vaca mucca vaca mucca vaca mucca vaca mucca lapiz de color pastello lapiz de color pastello lapiz de color pastello lapiz de color pastello crema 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 Crufar Attraversare Crufar Attraversare Crufar Attraversare Crufar Attraversare Giorar Piangere Giorar Piangere. Giorar. Piangere. Giorar. Piangere. Cortina. Tenda. Cortina. Tenda. Cortina. Tenda. Cortina. Tenda. Cortar. Taglio. cortar taglio danza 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 prima cugino prima cugino cubrir copertina cubrir copertina vaca mucca vaca mucca lapiz de color pastello lapiz de color pastello crema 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 crufar attraversare crufar attraversare girar piangere girar piangere cortina tenda tenda cortina tenda cortar taglio cortar taglio danza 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 peligroso peligroso pericoloso peligroso pericoloso peligroso pericoloso peligroso pericoloso feccia data feccia data feccia data feccia data hija figlie hija figlie hija figlie hija figlie dia giorno dia giorno dia giorno dia giorno muerto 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 morto muerto morto circulo cerchio circulo cerchio circulo cerchio circulo cerchio profundo in profondità profundo in profondità profundo in profondità profundo in profondità escritorio scrivania escritorio scrivania escritorio scrivania escritorio scrivania marcar Comporre, marcar Comporre, marcar Diario Diario Peligroso Pericoloso Fecha Data Data Hija Figlia Hija Figlia Día Giorno Día Giorno Muerto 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 Círculo Cerchio Círculo Cerchio Profundo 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 Escritorio Escribanía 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 Marcar Marcar Comporre Marcar Comporre Diario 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 Diccionario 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 morire cena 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 sucio sporco sucio sporco sucio sporco sucio sporco plato piatto plato piatto plato piatto plato piatto piatto hacer fare hacer fare hacer fare hacer perro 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 cane perro cane perro cane muñeca bambola muñeca bambola muñeca bambola muñeca bambola dólar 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 dollaro, puerta, porta, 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 porta. Diczionario, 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 morir, morire, morire, cena, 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 sucio, sporco, sucio. Sporco, plato, piatto, plato, piatto. Hacer, fare, hacer, fare, perro, cane, perro, cane, muñeca, bambù. Bambola, muñeca, bambola, dólar, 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 dólaro. Puerta, porta, porta, porta. Dibujar, diseñare, dibujar, diseñare, dibujar, diseñare, dibujar, diseñare. Sueño, sognare, sueño, sognare, sueño, sognare. Vestido, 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 vestito. Caso, astuccio, caso, astuccio, caso, astuccio, caso, astuccio. Beber, bere, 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 bere. Beber, bere, bere, sala, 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 sala. Tambor, tamburo, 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 tamburo. Seco, asciutto, seco, asciutto. Pato, hanadra, pato, hanadra, pato. Hanadra, pato, hanadra. Orecchia, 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 orecchia. Dibujar, diseñare, dibujar, diseñare. Sueño, sognare, sueño, sognare. Vestido, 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 vestito. Caso, astuccio, caso, astuccio. Beber, bere, bere, bere. Sala, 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 sala. Tambor, tamburo, tamburo, tamburo. Secco, asciutto, seco, asciutto. Pato, hanadra, pato. Hanadra. Oreja, orecchio, orecchia, orecchio. Temprano, presto. Temprano, presto. Este, est, este. est facile comer mangiare comer mangiare comer mangiare comer mangiare huevo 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 vuoto fin ci mangiare ing motore disfrutar godere disfrutar godere disfrutar godere disfrutar godere suficiente abbastanza suficiente abbastanza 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 temprano presto temprano presto este est este est fácil facile facile comer mangiare comer mangiare huevo uovo huevo uovo vazio vuoto vazio vuoto fin fine fin fine motor motore motor motore disfrutar godere disfrutar godere sufficiente abbastanza sufficiente abbastanza borrador gomma per cancellare borrador gomma per cancellare borrador gomma per cancellare borrador gomma per cancellare cada ogni cada ogni cada ogni cada ogni ejemplo esempio ejemplo ejemplo ESEMPIO EXCELLENTE EXCELLENTE EXCITAR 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 EXCITARE EXCUSA ESCUSA EXCUSA EJERCICIO OJO OCCHIO OJO OCCHIO OJO OCCHIO OJO OCCHIO CARA VISO CARA VISO CARA VISO CARA VISO HECHO FATTO HECHO FATTO HECHO FATTO HECHO FATTO BORRADOR BORRADOR GOMMA PER CANCELLARE BORRADOR GOMMA PER CANCELLARE CADA OGNI CADA OGNI EJEMP EJEMPLO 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 EXCELLENTE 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 EXCITAR ECCITARE EXCITAR ECCITARE EXCUSA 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 ojo, occhio, ojo, occhio, cara, viso, cara, viso, hecho, fatto, hecho, fatto, justa, giusto, justa, giusto, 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 rapido, veloce, rapido, veloce, rapido, veloce, gordo, grasso, gordo, grasso, gordo, grasso, famoso, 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 pocos, pochi, pocos, pochi, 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 Campo Lucha Combattimento Lucha Combattimento Lucha Combattimento Llenar Riempire Llenar Riempire Llenar Riempire Llenar Riempire Encontrar Trova Encontrar Trova Encontrar Trova Encontrar Trova Multa Bene Multa Bene Multa Bene multa, bene, justa, giusto, justa, giusto, rapido, veloce, rapido, veloce, gordo, grasso, gordo, grasso, famoso, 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 pocos, pochi, campo, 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 lucha, combattimento, lucha, combattimento, llenar, riempire, llenar, riempire, incontrar, trova, incontrar, trova, multa, bene, multa, bene, dedo, dito, dedo, dito, dito, dedo, dito, terminar, finire, terminar, finire, terminar, finire, fuego, fuoco, fuego, fuoco, fuego, fuego, fuoco, fuego, fuoco, pez, pishe, pez, pishe, pez, pishe, fijar, fisare, fijar, fisare, fissare, fijar, fissare, fijar, fisare, fissare, bandera, bandiera, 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 fiore, flor, fiore, flor, fiore, x'lo re, fax, fiore, fle or, fiore, bolar, volare, volare, x'lo re, flore, fijar, fijar, قال, fissare, fex, going bersama, Restosen, capp scantare, volare volar volare seguir seguire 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 comida cibo comida cibo comida cibo comida cibo dedo dito dedo dito terminar finire terminar finire fuego fuoco fuego fuoco pez pisce pez pisce fijar fissare fijar fissare bandera bandiera bandera bandiera flor flor fiore flor fiore volar volare volar volare seguir seguire seguir seguire comida cibo comida cibo tonto scemo tonto scemo tonto scemo tonto scemo pie piede pie piede pie piede pie piede parà per parà per parà per parà per olvidar dimenticare olvidar dimenticare olvidar dimenticare tenedor forchetta tenedor forchetta tenedor forchetta tenedor forchetta gratis gratuito gratis gratuito gratis Gratuito, gratis, gratuito. Padre, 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 padre. sensazione sentire sensazione sentire sensazione sentire sensazione sentire fresco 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 a partire dal tonto scemo tonto scemo pie piede pie piede parà per parà per olvidar dimenticare olvidar dimenticare tenedor forchetta tenedor forchetta gratis gratuito gratis gratuito padre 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 sensación sentire sensación sentire fresco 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 desde a partire dal desde a partire dal frente davanti frente davanti frente davanti frente davanti fruta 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 completo juego gioco amabile dulce amable dulce amable dulce dulce obteneér otten ∽ obtener obtenere obtenere ottenere niña ragazza niña ragazza ragazza niña ragazza dar dare dar dare dar dare dar dare alegre lieto alegre lieto alegre lieto alegre lieto guante guanto guante guanto guante guanto guante guanto frente davanti frente davanti frutta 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 completo pieno completo pieno juego gioco juego gioco amable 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 dolce ottener ottenere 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 ragazza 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 dar dare dar dare dare alegre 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 lieto guante guante guanto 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 ir partire ir partire ir partire ir partire ir partire Dio Oro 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 Bueno Family Bene bene abuela gris grillo gris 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 grillo genial grande genial grande genial grande verde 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 suelo terra suelo terra suelo terra suelo terra crescer crescere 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 ORO BUENO ABUELA NONNA GRIS GRILLO GRIS GRILLO GENIAL GRANDE GRANDE VERDE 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 SUELO TERRA SUELO TERRA CRESCER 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 GRITARRA GRID GRID GRITARRA GRIDES Capelli, pelo Metà hamburguesa mano mano manilla occadere occorre accadere felice contento felice contento felice contento felice contento difficile difficile come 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 to Hamburguer Mano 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 Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Ocurrir Acadere Ocurrir Acadere Feliz Contento Feliz Contento Difficil Difficile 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 Sombrero Cappello Sombrero Cappello Odio Odiare Odio Odiare Odio Odiare Odio Odiare Hel Lui Hel Lui Hel Lui Hel Lui Cabeza Capo Cabeza Capo Cabeza Capo Cabeza Capo Oir Sentire Oir Sentire Oir Sentire Oir Sentire Corazon Cuore Corazon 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 Cuore Pesado Pesante Pesado Pesante Pesado Pesante Ola Ciao Ola Ciao Ola Ciao Ola Ciao Ayuda Ayuto Ayuto Ayuta Ayuto Ayuta Ayuta Ayuto Gallina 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 qui a chi qui odio odiare odio odiare el lui el lui cabeza capo oir sentire oir sentire corazon cuore corazon cuore pesado pesante pesado pesante hola ciao hola ciao aiuta aiuto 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 gallina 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 a chi qui qui a chi qui esconder nascondere esconder nascondere nascondere alto alto collina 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 vacaciones vacanza vacanza vacaciones vacanza vacaciones vacanza vacaciones vacanza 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 casa vacanza casa gelo isola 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 selva jungla selva jungla selva lago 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 mappa carta geografica mappa carta geografica mappa carta geografica mappa carta geografica esconder nascondere esconder nascondere alto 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 colina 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 vacaciones vacaciones vacanza vacaciones vacanza casa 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 gielo gielo ghiaccio gielo ghiaccio isla isola isla isola selva giungla giungla lago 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 mappa carta geografica mappa carta geografica perché ciale e mattina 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 Montagna Agradabile Simpatico Agradabile Simpatico Agradabile Simpatico Agradabile Simpatico Oficina Ufficio Oficina Ufficio Oficina Ufficio Oficina Ufficio Naranja Arancia Naranja Arancia Naranja arancia, naranja, arancia, pino, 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 pino. Gliubia, pioggia, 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 pregunta, domanda, pregunta, domanda, pregunta, domanda, pregunta, domanda, rio, fiume, rio, fiume, rio, fiume, rosa, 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 mañana, mattina, manñana, mattina, montagna, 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 agradable, simpatico, agradable, simpatico, oficina, ufficio, oficina, ufficio, naranja, arancia, naranja, arancia, pino, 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 piubia, pioggia, pioggia, Pregunta Domanda Pregunta Domanda Rio Fiume Rio Fiume Rosa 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 Mar Mare Mare Mar Mare Mare Enviar Nave Enviar Nave Enviar Nave Plata Argento. Plata. Argento. Plata. Argento. Plata. Argento. Excursionismo. Escursioni a piedi. Golpear. Colpire. Golpear. Colpire. Golpear. Colpire. Golpear. Colpire. Golpear. Colpire. Golpear. Colpire. Sostener. Teneire. Sostener. Teneire. Sostener. Teneire. Agujero. Buco. Agujero. Buco. Agujero. Buco. Agujero. Buco. Esperanza. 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 speranza manghiera tubo flessibile manghiera tubo flessibile manghiera tubo flessibile cavallo mar mare mare Mare. Enviar. Nave. Enviar. Nave. Plata. Argento. Plata. Argento. Excursionismo. Escursioni a piedi. Excursionismo. Escursioni a piedi. Golpear. Colpire. Golpear. Colpire. Sostener. Tenere. Sostener. Tenere. Agujero. Buco. Agujero. Buco. Esperanza. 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 Manguera. Tubo flexibile. Manguera. Tubo flexibile. Caballo. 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 Caliente. Caliente. Caldo. Caliente. Caldo. Caliente. Caldo. ora ora come come 100 centinaio 100 centinaio 100 centinaio 100 centinaio ambriento affamato ambriento affamato matare uccidere matare uccidere matare uccidere matar uccidere prisa fretta prisa fretta prisa fretta gerir male gerir male gerir male gerir male io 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 pensar caliente caliente caldo ora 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 como come como come 100 centinaio 100 centinaio hambriento afamato hambriento affamato matar uccidere matar uccidere prisa fretta prisa fretta gerir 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 male io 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 pensar pensare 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 cucina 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 ginocchio cuciglio coltello cuciglio coltello cuciglio coltello cuciglio coltello colpe martin si si Si, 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 si. Enfermo, malato, enfermo, malato, enfermo, malato. En, nel, hen, nel, hen, nel, hen, nel. Tinta, inchiostro. tinta inchiostro introducir introdurre eso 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 cocina cucina cocina cucina rodilla ginocchio rodilla ginocchio cuciglio coltello cuciglio coltello colpe battere colpe battere sì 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 infermo malato enfermo malato en nel en en nel tinta inchiostro tinta inchiostro introdurre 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 aderire aderire unirse aderire unirse aderire unirse saltar saltare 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 Saltare, saltar, saltare, solo, appena, solo, appena, solo, appena, mantener, conservare, mantener, conservare, mantener, conservare, mantener, conservare, chiave, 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 chia calcio, patada, calcio, patada, calcio, patada, calcio tipo, genere, tipo, genere, tipo, genere tipo, genere, rei, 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 trabajo, lavoro, trabajo, lavoro, unirse, aderire, unirse, aderire, jugo, succo, jugo, succo, saltar, saltare, saltare, solo, appena, solo, appena, mantener, conservare, mantener, conservare, chiave, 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 patada, calcio, patada, calcio, tipo, genere, tipo, genere, rei, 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 saber, conoscere, saber, conoscere, saber, conoscere, saber, conoscere. dama, signora, dama, signora, dama, signora, dama, signora, lampara. lampada, lampara, lampada, lampara, lampada, lampara, lampada, ultimo, scorso, ultimo, scorso, risa, ridere, risa, ridere, risa, ridere, risa, ridere. dirigir, condurre, dirigir, condurre, dirigir, condurre, hoja, foglia, hoja, foglia, hoja, foglia. apprender, imparare, imparare, salire, partire, salire, partire, salire. partire, salire, partire, izquierda, sinistra, izquierda, sinistra, izquierda, sinistra. saber, conoscere, saber, conoscere, saber, conoscere, dama, signora, dama, signora, lampara, lampada, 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 ultimo, scorso, ultimo, scorso, risa, ridere, dirigir, condurre, dirigir, condurre, hoja, foglia, hoja, foglia, aprender, imparare, salir, partire, salir, partire, izquierda, sinistra, izquierda, sinistra, pierna, gamba, pierna, gamba, pierna, gamba, lección, lezione, lección, lección, lezione, lección, lezione, dejar, Permittere, Dejar Lettera, Carta Lettera, Carta Lettera, Carta lettera biblioteca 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 mentira mensuña mentira mensuña mentira mensuña mentira mensuña ligero luce ligero luce ligero luce ligero luce me gusta piace linea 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 leon leone leon leone pierna gamba pierna gamba lección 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 dejar permettere dejar permettere carta lettera biblioteca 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 leon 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 leone leone labio labbro labio labbro labio labbro labio labbro lista elenco lista elenco lista elenco lista elenco escucha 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 Pequegno. Poco. Vivir. Vivere. Vivere. Largo. Lungo. Largo. Lungo. Largo. Lungo. Mira. Guarda. Mira. Guarda. Mira. Guarda. Perder. Perdere. Perder. Perdere. Perder. Perdere. Mucho. Lotto. Mucho. Lotto. Mucho. Lotto. Mucho. Lotto. Ruidoso. Fuerte. Ruidoso. Fuerte. Ruidoso. Fuerte. Labio. Labro. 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 Lista. Elenco. Lista. Elenco. Escucha. Ascolta. Escucha. Ascolta. Pequegno. Poco. Pequegno. Poco. Vivir. Vivere. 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 Largo. Lungo. Largo. Lungo. Mira. Guarda. Mira. Guarda. Perder. Perdere. Perdere. Perder. Perdere. Mucho. Lotto. Mucho. Lotto. Ruidoso. Ruidoso. Fuerte. Ruidoso. Fuerte. Amor. Amore. Amore. Amor. Amore. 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 Bajo. Basso. Bajo. Basso. Bajo. Basso. Bajo. Basso. Bajo. Basso. Suerte. Fortunato. Suerte. Fortunato. Suerte. Fortunato. Suerte. Fortunato. Suerte. fortunato almuerzo pranzo almuerzo pranzo almuerzo pranzo almuerzo pranzo correo posta correo posta correo posta correo posta hombre uomo hombre uomo hombre uomo hombre uomo muchos multi muchos multi muchos multi muchos multi marzo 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 basso suerte fortunato suerte fortunato almuerzo pranzo almuerzo pranzo correo posta correo posta hombre uomo hombre uomo muchos molti muchos molti marzo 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 mercado mercato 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 casar sposare casar sposare potrebbe importar futuro importar compagnie maio potrebbe Patrebbe, maio, potrebbe, maio, potrebbe. Carne, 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 carne. carne, riunirse, incontrare, riunirse, incontrare, riunirse, incontrare, riunirse, incontrare, Melon, melone, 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 melone. melone, metro, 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 medio, mezzo, medio, mezzo, medio, mezzo. Medio, mezzo, lece, latte, lece, latte, lece, latte, lece, latte. millon minuto minuto importar maio potrebbe maio potrebbe carne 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 riunirse incontrare riunirse incontrare melone metro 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 medio mezzo medio mezzo lecce latte lecce latte millon milione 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 minuto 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 espejo specchio espejo specchio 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 modello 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 dinero i soldi dinero i soldi dinero i soldi mono scimmia mono chimpia mono scimmia mono scimmia mes maize mes maize mes meize mes maize Luna luna madre madre bocca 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 movimento mozza dentro in dentro in dentro in dentro in in espejo specchio specchio modello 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 dinero i soldi dinero i soldi mono simbia mono simbia mes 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 luna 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 madre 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 boca bocca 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 mozza movimento mozza dentro in dentro in in musica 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 nove dovere nombre nome nombre nome nombre nome nome estrecho stretto estrecho stretto estrecho stretto estrecho stretto cerca vicino cerca vicino cerca vicino cerca vicino cuello collo cuello collo cuello collo cuello collo collo necesitar bisogno necesitar bisogno necesitar Bisugno Necesitar Bisugno Nunca Mai Nunca Mai Nunca Mai Nunca Mai Nuovo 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 Noticias Noticia Noticias Noticia Noticias Noticia Noticias Noticia Música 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 musica deve dovere deve dovere nombre nome nombre nome estrecho stretto estrecho stretto cerca vicino cerca vicino cuello collo cuello collo necesitar bisogno necesitar bisogno nunca mai mai nuevo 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 noticias noticia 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 siguiente il prossimo siguiente il prossimo siguiente il prossimo ruido rumore ruido rumore ruido rumore nariz naso nariz naso nariz naso nariz naso no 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 infermera Infermiera Siguiente Il prossimo Siguiente Il prossimo Ruido Rumore Nariz Naso Naso No Non No Non Nota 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 Ahora Adesso Ahora Adesso Numero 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 Enfermera Infermiera Enfermera Infermiera En punto Orologio En punto Orologio Apagado Vía Apagado Vía Petroleo Olio Petroleo Olio Petroleo Olio Petroleo Olio Antiguo Vecchio Antiguo Vecchio Antiguo Vecchio Antiguo Vecchio Una vez Una volta Una vez Una volta Una vez Una volta Una vez Una volta Solamente Solo Solamente Solo Solamente Solo Solamente Solo Abierto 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 Afuera Su Afuera Su Afuera Su Afuera Su Terminado Al di sopra di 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 Pagina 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 pintar dipingere par paio petroleo olio petroleo olio antiguo vecchio antiguo vecchio una vez una volta una vez una volta solamente solo solamente solo abierto aperto abierto aperto afuera su afuera su terminado al di sopra di terminado al di sopra di pagina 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 pintar dipingere par paio par paio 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 pantalones, pantaloni, papel, carta, papel, carta, papel, carta, perdon, perdono, perdon, perdono, perdon. perdono, perdon, perdono, parche, parco, parche, parco, parche, parco, partito, festa, partito, festa. partito, festa, partito, festa. pasar, passaggio, pasar, passaggio, pasar. passaggio, paga, pagare, paga, pagare, paga, pagare, paga, pagare. paz, pace, paz, pace, paz, pace. pera, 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 pera. bolígrafo, penna, bolígrafo, penna, bolígrafo, penna. pantalones, pantaloni, pantalones, pantaloni, pantaloni, papel, carta, papel, carta, perdon, perdono, perdono. perdono, parche, parche, parco, parche, parche, parco, partito, partito, festa. passare, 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 passare pera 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 boligrafo penna boligrafo penna lápiz matita lápiz matita lápiz matita gente persone gente persone gente persone gente gente persone recoger raccogliere recoger raccogliere recoger raccogliere recoger raccogliere imagen imagem imagine imagen imagine imagen immagine trozo pezzo, trozo cerdo, maiale cerdo, maiale pilota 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 alfiler perno tubo persone recogliere recogliere immagini immagini trozo pezzo trozo pezzo cerdo maiale cerdo maiale pilota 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 alfiler perno alfiler perno rosado rosa tubo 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 avion, aereo, planta, pianta, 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 jugar, giocare, jugar, giocare, jugar. giocare, jugar, giocare, placer, piacere, placer, piacere, placer, piacere, bolsillo, tasca, bolsillo, tasca. punto, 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 punto. punto policia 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 piscina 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 Pobre Povero Pobre Povero Pobre Povero Povero Lugar Posto Lugar Posto Avion Aereo Avion Aereo Planta Pianta Planta Pianta Jugar Giocare Jugar Giocare Placer Piacere Placer Piacere Bolsillo Tasca Bolsillo Tasca Punto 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 Polizia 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 Piscina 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 Pobre Povero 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 Poster manifesto poster manifesto poster manifesto poster manifesto patata Patata Praktica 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 pratica presente presente bonita bella bonita bella bonita bella impression stampare impression stampare impression stampare impression stampare problema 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 allar tirare allar tirare allar tirare allar tirare EMPUJAR SPINGERE EMPUJAR SPINGERE O U POSTER MANIFESTO PATATA PATATA PRACTICA PRACTICA PRESENTE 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 BONITA BELLA BONITA BELLA IMPRESIÓN STAMPARE IMPRESIÓN STAMPARE PROBLEMA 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 HALLAR TIRARE HALLAR TIRARE EMPUJAR SPINGERE SPINGERE EMPUJAR SPINGERE TIRARE U PONER METTERE METTERE PONER METTERE PONER METTERE DREINA REGINA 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 tranquillo, silenzioso, tranquillo, silenzioso, tranquillo, silenzioso. arcoiris, arcobaleno, arcoiris, arcobaleno, arcoiris, arcobaleno. ler, leggere, ler, leggere, ler, leggere, listo, pronto, listo, pronto, listo, grabar, disco, grabar, disco, grabar, disco, grabar, disco, rojo, rosso, rojo, rosso, rojo Rosso Recuerda De Di Poner, mettere, poner, mettere. Reina, regina, regina. Tranquillo, silenzioso, arcoiris, arcoiris, arcobaleno. Ler, leggere, leer, leggere. Listo, pronto, listo, pronto. Grabar, disco, grabar. Disco. Rojo, rosso, rojo, rosso. Ricorda, ricorda, ricorda. De, di, di. Repetir, ripetere. Repetir, ripetere. Repetir, ripetere. Repetir, ripetere. Restaurante, restaurante. Regreso, ritorno. Regreso, ritorno. Regreso, ritorno. Regreso, ritorno. Cinta, nastro. Cinta, nastro. Cinta, nastro. Arroz, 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 rizo. Arroz, rizo. Rico, rico. Rico, rico. Rico, rico. Paseo, giro. Paseo, giro. Paseo, giro. Paseo, giro. Correcto. Desta, corretto. Anillo. Squillare. Anillo. Squillare. Anillo. Squillare. anillo, squillare, la carretera, strada, la carretera, strada, la carretera, strada, la carretera, strada, repetir, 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 restaurante, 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 regreso, ritorno, regreso, ritorno, cinta, nastro, arroz, rizo, arroz, rizo, rico, rico, ricco, ricco, passeo, giro, passeo, giro, corretto, destra, corretto, destra, anillo, squillare, anillo, squillare, la carretera, strada, la carretera, strada, coete, razzo, coete, razzo, coete, razzo, coete, razzo, rodar, rotolo, rodar, rotolo, rodar, rotolo, rodar, rotolo, nord habitazione camera Camera. Habitazione. Camera. Habitazione. Camera. Redondo. Il giro. Redondo. Il giro. Redondo. Il giro. Redondo. Il giro. Regla. Righello. Regla. Righello. Regla. Righello. Regla. Righello. A menudo. Spesso. A menudo. Spesso. A menudo. Spesso. Correr. Correre. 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 triste seguro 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 cohete razzo rodar rotolo nord habitación camera redondo regla riguello regla riguello a menudo spesso a menudo spesso correr correre triste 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 seguro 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 puro, otro, altro sal ensalada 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 mismo stesso mismo stesso mismo stesso mismo stesso arena sabbia arena sabbia arena sabbia arena sabbia o sabbia s sabbia Decir, dire, colegio, scuola, puntuazione, punto, puntuazione, punto, puntuazione, punto, puntuazione, punto, temporada, stagione, temporada, stagione, asiento, posto sedere, asiento, posto sedere, asiento, posto sedere, asiento, posto sedere, otro, altro, otro, altro, sal, sale, sal, sale, ensalada, insalata, ensalada, insalata, mismo, stesso, mismo, stesso, arena, sabbia, arena, sabbia, decir, dire, decir, dire, colegio, scuola, colegio, scuola, puntuazione, punto, puntuazione, punto, tempo, temporada, stagione, temporada, stagione, asiento, posto sedere, asiento, posto sedere, ber, vedere, ber, vedere, ber, vedere, ber, vedere, vender, vendere, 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 vend vendere palo bastone palo bastone palo bastone palo bastone piedra pietra piedra pietra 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 conjunto impostato conjunto impostato conjunto conjunto impostato enfermos malato enfermos malato enfermos malato enfermos malato ella lei ella lei ella lei ella lei canta cantare canta cantare canta cantare canta cantare sentar sedersi sentar sedersi sentar sedersi sentar sedersi oveja oveja pecore oveja pecora oveja pecore oveja oveja pecora Vendere Palo Bastone Palo Bastone Piedra Pietra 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 Conjunto Impostato Conjunto Impostato Enfermos Malato Enfermos Malato Ella Lei Ella Lei Canta Cantare Canta Cantare Sentar Sedersi Sentar Sedersi Oveja Pecora Pecora Camisa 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 ZAPATO SCARBA DISPARO TIRO Tienda Negozio Tienda Negozio Tienda Negozio Corto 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 diapositiva ombro spalla ombro spalla ombro spalla ombro spalla ombro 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 gritar grito gritar Grido Gritar Grido Gritar Grido Espectaculo Mostrare Espectaculo Mostrare Espectaculo Mostrare Espectaculo Mostrare Camisa Camicia Camisa Camicia Zapato Scarpa Zapato Scarpa Disparo Tiro Disparo Tiro Tienda Negozio Tienda Negozio Corto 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 Diapositiva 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 Ombro Spalla Ombro Spalla Servicio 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 Gritar Grido Gritar Grido Espectaculo Mostrare Espectaculo Mostrare Duccia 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 Lato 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 of the letter de jesus letter the letter de jesus letter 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 signor signore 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 hermana sorella hermana sorella hermana sorella hermana sorella tamanho taglia tamanho taglia tamanho taglia tamanho taglia cielo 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 nieve la neve nieve la neve mieve la neve NIEVE LA NEVE ESPAZIO SPAZIO ESPAZIO SPAZIO ESPAZIO SPAZIO ESPAZIO SPAZIO TORMENTA TEMPESTA TORMENTA TEMPESTA TORMENTA TEMPESTA TORMENTA TEMPESTA DUCCIA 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 LADO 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 FIRMAR CARTELLO FIRMAR CARTELLO SIGNOR SIGNORE SIGNOR SIGNORE ERMANA SORELLA ERMANA SORELLA TAMAGNO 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 TAGLIA CIELO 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 NIEVE LA NEVE NIEVE LA NEVE TEMPESTA ESPASIO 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 TORMENTA TEMPESTA TORMENTA TEMPESTA VERANO ESTATE VERANO ESTATE VERANO ESTATE VERANO ESTATE PUEBLO CITADINA PUEBLO CITADINA PUEBLO CITADINA PUEBLO CITADINA TULIPAN TULIPANO TULIPAN TULIPANO TULIPAN TULIPANO TULIPAN TULIPANO VEGETAL VERDURA VEGETAL VERDURA VEGETAL VERDURA VEGETAL VERDURA GUERRA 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 ventana, finestra, ventana, finestra, ventana, finestra, ventana, finestra, invierno, inverno, invierno amarillo bella candela bella candela patinar patinare patinar patinare patinar patinare patinar Pazzinare Verano Estate Verano Estate Pueblo Cittadina Pueblo Cittadina Tulipan Tulipano Tulipan Tulipano Vegetal Verdura Vegetal Verdura Guerra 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 Ventana Finestra Ventana Finestra Invierno Inverno Invierno Inverno Amarillo Giallo Amarillo Giallo Bella Candela Bella Candela Pazzinare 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 Falda Gonna Falda Fala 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 Xi Golden Dormiz Pazzinare Dormire Dovringo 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 dormire? lento lento pequeña piccola piccola odore odore sorriso sorridere fumar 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 así que così así que Così Asique Così Asique Così Jabon Sapone Jabon Sapone Jabon Sapone Jabon Sapone Football Calcio Football Calcio Football Calcio Football Calcio Falda Gonna Falda Gonna Dormir Dormire Dormir Dormire Lento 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 Pequegna Piccolo Pequegna Piccolo Oler Odore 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 Sonreir Sorriso Sorridere Sonreir Sorriso Sorridere Fumar Fumo Fumar Fumo Asique Così Asique Così Jabon Sapone Jabon Sapone Fútbol Calcio Fútbol Calcio Calcetín Calcino Calcetín Calcino Calcetín Calcino Calcetín Calcino suave, morbido suave, morbido algunos, alcuni algunos, alcuni hijo, figlio hijo, figlio deberá debe, deberá debe, deberá deve forma forma pronto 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 lo siento lo siento lo siento sonar suono sonar suono sonar suono sonar sopa la minestra sopa la minestra sopa la minestra calcetín calcino calcetín calcino suave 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 morbido algunos algunos, alcuni, algunos, alcuni, hijo, figlio, hijo, figlio, deberà, deve, deberà, deve, forma, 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 forma. pronto, presto, pronto, presto, lo siento, spiacente, lo siento, spiacente, sonar, suono, sonar, suono, sopa, la minestra, sopa. La minestra, sur, sud, sur, sud, sur, sud. Hablar, parlare, hablar. Hablar, parlare, hablar. Velocidad. Velocità. Velocidad. Velocità. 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 силabare, deletrear SILLABARE DELETREAR GASTAR TRASCORRERE CUCCHIARA CUCCHIAIO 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 PRIMAVERA Primavera Piazza Piazza Escalera Le scale Escalera Sello Francobollo Sello Francobollo Sello Francobollo Sur Sud Sur Sud Hablar Parlare Hablar Parlare Velocidad Velocità Velocidad Velocità Deletrear Silabare Deletrear Silabare Gastar Trascorrere Gastar Trascorrere Cucciara Cucchiaio Cucciara Cucchiaio Primavera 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 Quadrado Piazza Quadrado Piazza Escalera Le scale Escalera Le scale Sello Francobollo Sello Francobollo Detener Fermare Detener Fermare Detener Fermare Detener Fermare Estrella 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 stella comienzo inizio comienzo inizio estazione estazione permanecer restare permanecer restare permanecer restare permanecer restare vapore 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 passo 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 almacenar memorizzare almacenar memorizzare almacenar memorizzare storia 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 estufa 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 comienzo, inizio, comienzo, inizio, estazione, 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 permanecer, restare, permanecer, restare, vapore, vapore, vapore. vapore, passo, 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 almacenar, memorizzare, almacenar, memorizzare, storia, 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 estufa, stufa, estufa, stufa, derecho, dritto, derecho, dritto. extraño, strano, strano, fresa, fragola, fresa, fragola, fresa, fragola, fresa. calle, strada, calle, strada, calle, strada, calle, strada. calle, strada, huelga, siopero, huelga, siopero, huelga, siopero, huelga, siopero. fcuta, fuerte, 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 fuerte. studiante, aluno, studiante, aluno, studiante, aluno, studiante, aluno, studiar, studia, studiar, studia, studiar, studia, studiar. studia stupido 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 subterraneo metropolitana subterraneo metropolitana subterraneo metropolitana subterraneo metropolitana derecho dritto derecho dritto extraño strano extraño strano fresa fragola fresa fragola calle strada calle strada huelga sciopero huelga sciopero fuerte forte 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 studiante alumno studiante alumno studiar studia studia stupido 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 subterraneo metropolitana subterraneo metropolitana azúcar zuccar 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 zuc sole supermercato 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 por supuesto sicuro por supuesto sicuro por supuesto sicuro por supuesto sicuro sorpresa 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 sweater maglione sweater maglione sueter maglione sueter maglione dulce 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 nadar Notare. Navar. Cambiar. Interruttore. Cambiar. Interruttore. Cambiar. Interruttore. Cambiar. Interruttore. Mesa. Tavolo. Mesa. Tavolo. Mesa. Tavolo. Mesa. Tavolo. Azúcar. Zucchero. Azúcar. Zucchero. Dom. Sole. Dom. Sole. Supermercado. Supermercato. Supermercado. Supermercato. Por supuesto. Sicuro. Por supuesto. Sicuro. Sorpresa. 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 Sweater. Maglione. Sweater. Maglione. Dolce. Dulce. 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 Navar. Notare. Navar. Notare. Cambiar. Interruttore. Cambiar. Interruttore. Mesa. Tavolo. Mesa. Tavolo. Gusto. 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 Te. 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 TE ENSEGNAR insegnare insegnare equipo squadra equipo squadra equipo equipo squadra teléfono telefono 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 viaggio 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 viaggio, viaghe, viaggio, televisione, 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 templo, tempio, che, di, che, di, che, di, che. Di le di, che, di, grazie, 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 grazie . Gusto Te Ensegnar Insegnare Equipo Squadra Equipo Squadra Telefono Telefono Viaje Viaggio Televisión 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 Templo Tempio Templo Tempio Que Di Que Di Gracias Grazie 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 Ese Quello Ese Quello Ese Quello Ese Quello Grosso Dispessore Grosso Dispessore Grosso Dispessore Grosso Dispessore Delgado Magro Delgado Magro Delgado Magro Delgado Magro Cosa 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 Sediento Assetato Sediento Assetato Sediento Assetato Sediento Assetato esta questo questo esta questo esta questo mediante attraverso mediante attraverso mediante attraverso Mediante, attraverso, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, boleto, biglietto, boleto, biglietto, boleto, biglietto, boleto, biglietto, corvata, cravatta, corvata, cravatta, ese, quello, ese, quello, grueso, dispessore, grueso, dispessore, delgado, magro, delgado, magro, cosa, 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 sediento, assetato, sediento, assetato, esta, questo, mediante, attraverso, mediante, attraverso, lanfar, gettare, lanfar, gettare, boleto, biglietto, boleto, biglietto, corvata, cravatta, corvata, cravatta, tigre, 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 hasta que, fino, hasta que, fino, fino camsado stanco camsado stanco hoy oggi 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 juntos insieme juntos insieme juntos insieme juntos insieme tomate pomodoro tomate pomodoro tomate pomodoro tomate pomodoro po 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 pure diente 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 parte superior superiore parte superior superiore parte superior superiore parte superior superiore toque tocare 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 tigre hasta che fino hasta che fino cansado stanco cansado stanco hoy oggi hoy oggi juntos insieme tomate pomodoro tomate pomodoro también puré diente dente diente dente parte superior superiore parte superior superiore toque toccare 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 juguete giocattolo juguete giocattolo juguete giocattolo juguete giocattolo entrenar treno entrenar treno entrenar treno entrenar treno arbol albero arbol albero arbol albero arbol albero camion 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 trattar provare trattar provare trattar provare giro turno giro turno giro turno giro turno dos veces due volte dos veces due volte dos veces due volte dos veces due volte paraguas ombranlo paraguas ombranlo paraguas ombranlo paraguas ombranlo tío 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 debajo sotto debajo sotto debajo sotto debajo sotto juguete, giocattolo, juguete, giocattolo, entrenar, treno, entrenar, treno, arbol, albero, arbol, albero, camion, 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 tratare, provare, tratare, provare, giro, turno, giro, turno, dos veces, due volte, dos veces, due volte, paraguas, umbralo, paraguas, umbralo, tío, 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 debajo, sotto, debajo, sotto, entender, capire, capire, entender, capire, entender, capire, hasta, fino a, hasta, fino a, hasta, fino a, hasta, fino a, arriva, su, arriva, su, arriva, su, arriva, su, utilizar, uso, utilizar, uso, utilifar, uso, utilifar, uso, muy, molto, muy, molto, visitar, visita, visitar, visita, visitar, visita, visitar, visita, violin, violino, violin, violino, violin, violino, violino, espere, aspettare, espere, aspettare, espere, aspettare, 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 svegliare, aspettare, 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 aspett camminare entender capire hasta fino a hasta fino a arriba su arriba su utilizar uso utilizar uso muy molto muy visitar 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 visita violin violino violin violino espere aspettare espere aspettare despertar svegliare despertar svegliare camminare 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 parer pari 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 volere, calentar, caldo, calentar, caldo, calentar, caldo, calentar, caldo, lavar, lavaggio, lavar, lavaggio, lavar, lavaggio, lavar, lavaggio, residuos, rifiuto, residuos, rifiuto, agua, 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 agua acqua camino modo camino modo camino modo camino modo nosotros noi nosotros noi nosotros noi débiles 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 debiles debole debiles debole vestir indossare vestir indossare vestir indossare vestir indossare paret parete paret parete querer volere querer volere calentar caldo calentar caldo lavar lavaggio lavar lavaggio residuos rifiuto residuos rifiuto agua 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 camino modo camino modo nosotros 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 no debiles debole debiles debole vestir indossare vestir indossare clima tempo meteorológico clim tempo meteorológico lim cluster clima m Tempo meteorologico Semana Settimana Semana Settimana Semana Settimana Semana Settimana Bienvenido Benvenuto Bienvenido Benvenuto Bienvenido Bienvenuto Bienvenido Bienvenuto Bien Bene Bien Bene Bien Bene Bien Bene Oeste Ovest Oeste Ovest Oeste Ovest Oeste Ovest Mojado Bagnato Mojado Bagnato Mojado Bagnato Mojado Bagnato Mil Mil Mille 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 che che cosa che che cosa che che cosa che che cosa tomar prendere tomar prendere tomar prendere tomar, prendere, quando, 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 quando. clima tempo meteorologico clima tempo meteorologico semana settimana settimana benvenuto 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 bene bene oeste ovest oeste ovest mojado bagnato mojado bagnato mil mille mille che che cosa che che cosa tomar prendere tomar prendere quando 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 dove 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 qual quale qual quale qual quale qual quale blanco bianca blanco bianca blanco bianca blanco bianca blanco bianca blanco bianca chi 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 perché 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 Il, la, il, la, il, la, il, amplio, largo. Amplio, largo, amplio, largo. Sera, volontà, sera, volontà, sera, volontà, sera, volontà, sera, volontà. Ganar, vincere, ganar, vincere, ganar, vincere. Viento, vento, viento, vento. Viento, vento. Donde, dove, dove, dove. Qual, quale, qual, quale. Blanco, bianca, blanco, bianca. Quien, qui, qui. Qui, por qué, per qué, por qué, per qué. La, il, la, il, la, il, amplio, largo. Amplio, amplio, largo. Sera, volontà, sera, volontà. Ganar, vincere, ganar, vincere. Viento, vento. Viento, vento. Entonces, poi. Entonces, poi. Entonces, poi. Entonces, poi. Ahí. La. Ahí. La. ahi la ellos si ellos si ellos si ellos si mañana domani mañana domani mañana domani mañana domani ala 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 con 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 mujer dona mujer donna mujer donna donna preguntarse meravillarsi preguntarse meravillarsi preguntarse meravillarsi madera linea madera linea madera linea madera linea palabra parola palabra parola palabra parola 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 entonces poi entonces poi ahí la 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 ellos si ellos si mañana domani mañana domani ala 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 con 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 mujer donna mujer donna preguntarse meravillarsi preguntarse meravillarsi madera linea madera linea palabra parola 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 mundo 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 escribir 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 Escrivi Esta noche Stasera Esta noche Stasera Esta noche Stasera Esta noche Stasera Incorrecto Sbagliato Incorrecto Sbagliato Incorrecto Sbagliato Incorrecto Sbagliato Tu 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 Joven Giovane Joven Joven Jovane Joven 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 Jovane Año Hanno Año Hanno Año Hanno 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 Si, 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 si. Si, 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 si. Si, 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 si. Si, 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 si. Si, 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 si. Si, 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 si. Ayer, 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 todavía, ancora, todavía, ancora.